Su Infinity, in arrivo a ottobre. Stasera si festeggia. Ogni istante insieme a te è una cosa divina. Eh, ragazzi, come... Oh, oh. Di chi è? Ciao, campione. Ciao, papà. Amigos! Dai, gioca con me. Ti piace, dai? Non voleva patteggiare. Così è deciso. Ciao! Credevo che la vita non fosse solo una questione di sopravvivenza. Mi dispiace che tu l'abbia dovuto scoprire così. Grazie a tutti.